continuando. Allora, pochi giorni dopo, alla fine di settembre, Cleopatra ebbe l'occasione di scoprire che sebbene l'Urbi le apparisse un luogo sporco e incivile, i romani non badavano a spesa quando si trattava di organizzare festeggiamenti. I comandanti militari, dopo aver ottenuto importanti vittorie sul campo di battaglia, venivano onorati dal Senato con una cerimonia civile e religiosa estremamente fastosa. Una sfilata rituale per le vie della città, il triumphus in latino. Era la celebrazione più solenne di Roma, l'apice della gloria militare. Le sue regole prevedevano che il trionfatore, accompagnato dalle sue truppe dai bottini di guerra, entrassero dalla porta trionfalis e procedesse fino al Campidoglio, dove la cerimonia si chiudeva con il sacrificio rituale di tori davanti al tempio di Giove Capitolino. Allora, se voi ragionate, vedete due cose. Appunto, Cleopatra non era stupida, ok? Quindi, quando lei, stando a Roma, ha iniziato a capire come funzionava, è molto facile capire il suo suicidio o il suo finto suicidio in una vita invisibile dopo. Lei ovviamente ha capito che nel giorno che lei fosse caduta in mano ai romani, lei avrebbe fatto la fine di lei non voleva essere parte di questa celebrazione, di questo triumphus, ok? E poi torniamo un attimo ai giorni nostri. Qualche anno fa c'è stata le Olimpiadi in Francia e i festeggiamenti in Francia sono stati ispirati a Giove, ok? Allora, se riprendete la rubrica comiche dei rituali, ok? Dei popoli antichi, dei rituali, poi come ho detto, il vostro problema è che non fate dei collegamenti, è tutto davanti a voi, è tutto scritto nei libri che raccontano la storia, e la storia effettivamente si ripete con dei piccoli aggiornamenti, è tutto scritto, è tutto sotto gli occhi, però non riuscite a vedere e a leggere perché vi manca le informazioni di base e non sapete fare i collegamenti. Collegati con tutto ciò che sta succedendo, il nuovo Papa, tante altre cose. Quindi siamo sempre lì, non è cambiato niente fondamentalmente, si è solo aggiornati a seconda dello sviluppo economico-tecnologico. Sì, la storia si ripete aggiornata. Qualunque generale romano affrontava le ardue giornate di guerra o le estenuanti campagne in terre sconosciute con la speranza di poter essere onorato con il trionfo, prima o poi. E qua anche si capisce un po' la natura della vanità italiana. Allora, io, questa è una cosa super iper personale. Per me ogni paese ha il suo peccato capitale. Effettivamente per me il pianeta è un antro di peccato, dove ogni paese ha il suo peccato capitale. L'Italia, per esempio, il Brasile è la lussuria e altre cose, ma la lussuria di sicuro. Italia, secondo me, è proprio rientra proprio questo, la vanità. È una cosa che si percepisce molto, secondo me, nelle donne italiane. La vanità che giustamente dopo nelle dinamiche si tramuta in invidia. Vanità, invidia, secondo me, il peccato capitale della Italia.
del Brasile, secondo me, è lussuria e ira. Tra l'agosto e il settembre di questo stesso anno, Cesare celebrò 4 trionfi, uno per ciascuna campagna militare che aveva portato a termine con successo. Quella in Gallia, quella in Egitto, quella nel Ponto e infine quella in Africa. Nemmeno i più anziani ricordavano festeggiamenti così solenni con una simile ostentazione di lusso e ricchezza. Organizzò perfino una naumachia, la prima conosciuta nella storia di Roma, con birremi e tiremi che si affrontavano in un ampio bacino artificiale scavato a tale scopo vicino al Tevere. In occasione di uno dei 4 trionfi, sfilò addirittura un corteo di 40 elefanti che con la proboscide reggevano le fiaccole accese, un stravagante particolare che in seguito i cronisti attribuivano all'influenza della regina dell'Egitto e iniziano a dare la colpa alla femmina di turno. E citò la sua avidità, scrisse il poeta latino Lucano un secolo dopo. Tuttavia, la cosa certa è che Cleopatra vi partecipò da semplice spettatrice, seduta nella tribuna d'onore accanto al marito fratello Tolomeo XIV. Non sfilò sulla grande portatina trasportata dagli schiavi dinanzi al pubblico romano. Questa è una pura invenzione cinematografica. Si limitò a rimanere seduta davanti agli occhi di tutti, agghidata in modo sontuoso come si confaceva a una persona del suo rango. Per i diversi giorni di celebrazione scelse le sue tuniche migliori, le più raffinate e trasparenti, consapevoli degli scalpori che avrebbe sollevato tra le matrone romane. Quelle donne si vestivano in modo estremamente casto, senza mostrare nulla del loro corpo, in quanto disciplinata dalla virtù della pudicità, modestia e virtù sessuale. Capite? Perché io immagino quanto è stato problematico a Cleopatra, perché io questa cosa della modestia, della pudicità, della modestia, la virtù sessuale è una cosa che si evince ancora oggi, figurati 2000 anni fa, povera Cleopatra. E dell'assenza totale di erotismo, perlomeno all'apparenza, giusto? Infatti, perlomeno all'apparenza. Questo anche è una cosa che pervade ancora oggi. Io mi ricordo quando sono arrivata in Italia, io volevo comprare delle camisole, insomma, da dormire, che io ero abituata in Brasile, qua in Italia io trovavo solo, che oggi lo metto anche volentieri, ma all'epoca per me era inconcepibile, questi pigiame mezzo bambina, mezzo, insomma, broccianti, che io chiamavo, con questi, insomma, sapete, né? Che alla fine dopo ho capito perché fa freddo e vabbè, dopo ho conosciuto intimissimi, ci sono luoghi comunque che si può comprare delle cose decenti, ma in generale nei paesini ti trovi quelli pigiame broccianti. A differenza dei vaporosi abiti che si usavano ad Alessandria, mi ha fatto ricordare che quando vivevo a Merano, la mia vicina, lei aveva tipo 8-9 anni, lei era venuta a suonare a casa mia, era tipo 9 di sera, io avevo pigiama da notte, lei era convinta che io stavo andando a una festa, ma vabbè, per capirci. Mi ha fatto ridere quando lei ha detto, io pensavo che stavi andando a una festa. Il risultato di tutto ciò era un vestito a strati sovrapposto che arrivava fino ai piedi e che a volte copriva anche la testa. Cleopatra non riusciva a capire come potessero muoversi infangottata in quel modo.
Poco tempo dopo il suo arrivo a Roma, qualcuno gli aveva spiegato che le matrone si vestivano così per distinguersi dalle prostitute. Quella parola li aveva messi in guardia. Significava forse che avrebbero guardata con occhi malevoli solo perché si vestiva secondo gli usi e i costumi della sua terra? In realtà non gli importava molto. Era la regina dell'Egitto. Non doveva rendere conto a nessuno. Un secolo più tardi, tuttavia, il poeta lucano gli presenterà il conto. Come se fosse di una specie diversa da quelle delle donne romane, appare la immagine della egiziana Cleopatra, del tutto estranea le loro la santità e la fragilità. Scriverà nel suo poema epico Parsalia, insomma la paragona alla prostituta. Il giorno in cui venne celebrato il trionfo dell'Egitto, Cleopatra trovò una strana inquietudine. Aveva ideato la scenografia insieme a Cesare. La cosa più importante era mostrare al popolo romano le immense ricchezze dell'Egitto, la sua grandezza e di conseguenza quella del suo faraone. Tuttavia era turbata dal pensiero di sua sorella Arsinoe, che avrebbe sfilato nel corteo come prigioniera. Non l'aveva più incontrata da quando la ragazza era fuggita dalla regia per unirsi ad Achilla. Come sarebbe stato vederla camminare incatenata? Cesare decise di riservargli un gesto di cortesia. Ordinò che gli mettessero delle catene d'oro, come si confaceva alla sua condizione di principessa. Era un qualcosa di subito, a seconda del punto di vista, ma Cleopatra ritenne che potesse essere un modo per preservare il suo lignaggio. Per quanto fosse stata traditrice, Arsinoe faceva parte dei Tolomei. Adesso mi fermo e vado a mangiare. Alla prossima!